Ho rivisto il giardino, il giardinetto contiguo, le palme del viale, la cancellata rozza dalla quale mi protese la mano ed il confetto. Piccolino, che fai solo soletto? Sto giocando al diluvio universale. Accennai gli strumenti, le bizzarre cose che modellavo nella sabbia ed ella si chinò come chi abbia fretta ad un bacio e fretta di ritrarre la bocca e mi baciò di tra le sbarre come si bacia un uccellino in gabbia. Sempre che io viva rivedrò l'incanto di quel suo volto tra le sbarre quadre. La nuca mi serrò con mani ladre ed io stupivo di vedermi accanto al viso quella bocca tanto, tanto diversa dalla bocca di mia madre. Piccolino, ti piaccio che mi guardi? Sei qui per i bagni ed affittate là? Sì, vedi la mia mamma e il mio papà. Subito mi lasciò con negli sguardi un vano sogno, ricordai più tardi, un vano sogno di maternità. Una cocotte! Che vuol dire mammina? Vuol dire una cattiva signorina, non bisogna parlare alla vicina. Cocotte! La strana voce parigina dava alla mia fantasia bambina, un senso buffo d'ovo e di callina. Pensavo dei tafavoleggiate, i naviganti e l'isole felici. Cocotte! Le fate intese a malefici con cibi e con bevande affatturate. Fate saranno chissà quali fate e in chissà quali tenebrosi uffici. Un giorno, giorni dopo, mi chiamò tra le sbarre fiorite di verbene. Oh piccolino, non mi vuoi più bene. È vero che tu sei una cocotte. Perdutamente rise e mi baciò con le pupille di tristezza piene. Tra le gioie defunte e i disinganni, dopo vent'anni, oggi si ravviva il tuo sorriso. Dove sei, cattiva signorina? Sei viva? Come inganni. Meglio per te non essere più viva. La discesa terribile degli anni. Oimè! Da che non giove il tuo belletto e il cosmetico già fa mala prova? L'ultimo amante disertò l'alcova. Uno, solo uno. Il piccolo folletto che donasti di un bacio ed un confetto dopo vent'anni oggi ti ritrova. In sogno e t'ama. In sogno e dice t'amo. Da quel mattino dell'infanzia pura forse ho amato te sola o creatura. Forse ho amato te sola. E ti richiamo. Se leggi questi versi di richiamo, ritorna a chi ti aspetta o creatura. Vieni. Che importa se non sei più quella che mi baciò quattrenne. Oggi t'agonio o vestita di tempo. Oggi ho bisogno del tuo passato. Ti rifarò bella come Carlotta, come Graziella, come tutte le donne del mio sogno. Il mio sogno è nutrito da abbandono, di rimpianto. Non amo che le rose che non colsi. Non amo che le cose che potevano essere e non sono state. Vedo la casa. Ecco le rose del bel giardino di vent'anni or sono. Oltre le sbarre il tuo giardino intatto fra gli eucalipti liguri si spazia. Vieni. T'accoglierà l'anima sazia. Fa che io riveda il tuo volto disfatto. Ti bacerò. Rifiorirà nell'atto sulla tua bocca l'ultima tua grazia. Vieni. Sarà come se a me per mano tu riportassi me stesso da allora. Il bimbo parlerà con la signora. Risorgeremo dal tempo lontano. Vieni. Sarà come se a te per mano io riportassi te giovine ancora.